Un punto che non accontenta nessuno. Al comunale di Corato i neroverdi sbattono sul muro Molfettese. La partita termina così a reti bianche. I biancorossi di Pino Giusto centrano nel quarto pareggio consecutivo. La vittoria manca dal 21 ottobre e da sette partite. Per quanto riguarda il Corato c'è di nuovo Castelletti in panchina, dopo la breve parentesi Zinfollino. Con il mister ritorna a vestire la maglia coratina Altares, nella prima parte di stagione all'unione calcio bisceglia. Il Corato schiera in campo un 4-4-2 con Matera e Sguera in attacco. Il Molfetta invece manda sul terreno di gioco un 5-3-2, che in fase offensiva diventa un 3-5-2. In attacco c'è Vitale a supporto di Bozzi. Il match inizia con i padroni di casa in attacco. Al quinto minuto Sguera, dalla lunetta dell'aria, calcia la sfera che viene respinta da Petruzzelli. A metà frazione Schirone crossa per Sguera che anticipa tutti ma spedisce di testa la palla sopra la traversa. A fine primo tempo lo stesso Schirone calcia dal limite. Nella mischia la sfera è toccata da Matera che segna la rete del vantaggio, ma il guardanile annulla tutto per gol in fuorigioco. Nel secondo tempo il Molfetta inizia a farsi vedere in avanti, ma rendersi pericoloso è sempre il curato. Schirone da calcio d'angolo crossa la palla per Sguera che di testa sfiora il gol del vantaggio. Ad opporsi c'è Petruzzelli che respinge. Al ventunesimo primo squillo Molfettese. Lo Seto arriva in aria e calcia. La sua conclusione però si stampa sulla traversa. Due minuti più tardi gli ospiti si rendono ancora pericolosi. Lo Seto ci riprova dalla distanza, però Cigli respinge in corner. Al ventiseiesimo Sguera, su calcio di punizione da buona posizione, sfiora la segnatura con la palla che termina di poco a lato. Il match finisce con un pareggio per 0-0. Domenica il Coratta affronterà in trasferta il Gallipoli, mentre il Molfetta ospiterà in casa all'Otranto.